Mi devi presentare una cantante brava, che canta benissimo e bella. Io aggiungerei Simpaticissima perché l'ho conosciuta qua dietro alle quinte ed è veramente molto simpatica, poi sexy da impazzire. Ha presentato in questo periodo il suo recentissimo album sentito La Cambia Pelle e canta il nuovo singolo. Lei si chiama Mietta! Ciao! Bravo! Mi è riuscita bene questa imitazione? Sì! Grazie ad Andrea Pezzi! Ciao Andrea! Ciao Mietta! Ogni tanto si allontana un po', Mietta studia, fa che l'ha detto io non voglio stare sempre bombardare, io ritorno quando è il momento giusto. È vero Mietta? È vero, è tutto vero. Metti un po' di soggezione Mietta. È vero, ho un po' paura. Mi devi chiedere qualcosa in particolare. Sì, che stai preparando, tournée? Noi vogliamo sapere perché tu hai tanti ammiratori ed è giusto che sappia. Ma io personalmente ho una piccola idea in testa che mi frulla da un bel po'. Vorrei in qualche modo riuscirla a portare avanti perché credo che sia un'idea singolare per quanto riguarda un concerto dal vivo. Non fare soltanto musica ma inserire sia la danza che la recitazione con un personaggio televisivo molto amato, però non lo dico perché poi venite a vederla. Cioè diventa uno show nello show. Diventa uno spettacolo, quindi voglio dire, oltre alla musica ci sarà la danza, forse mi metterò anche a ballare. Eh ma noi ce la curiamo, ci piace talmente tanto che va bene tutto. Senti Mietta, il tuo disco nuovo, il tuo album si chiama? Sì, cambia pelle. È la canzone che canti stasera? Fuori da te. Fai un bacetto. Mietta, tieni, sei ragione, Mietta. Fuori, ma al silenzio. Non basta riempire tutto il vuoto che ho dentro. Centro, la tua freccia mi ha trapassato, ho lasciato morire ed io ti sono contro. Impazzire per te non è il caso, ma tu storci il naso, mi guardi negli occhi, sento il contatto anche se non mi tocchi. L'attrazione fa male, la distanza fa male. Ed io non resisto un minuto di più senza stringerti, farti mio, anche se fosse per l'ultima volta, mi sento coinvolta. Resta, cacciarti non posso, ti sono un po' ma poi fuori. Fuori, questo è il mio desiderio, fuggire, capire ed agire, non pensare, non stare, guardare per poi valutare e sottolineare tutte le cose che avrei voluto fare. Sognare, come foto, romanzo, colori, la storia, l'appassionalità, le vendite, gli amori che si restano fuori, di dentro tu mori. e per questo io vivo e tutti, tutti gli ostacoli li schifo. Vieni fuori, come l'orio io ti porto via Segui il vento e stai già fuori da te Vieni fuori, fatti spazio in mezzo all'anima Gioca in tempo Perché in gioco sei tu Fuori, fuori da questo inferno che ti chiude e ti ruba l'anima di giorno in giorno Non posso stare in questa normalità che riesci solo a frenare il mio modo di essere e giocare con i miei sentimenti Stringo i denti perché questo posto sta oscurando tutto quello che è me e che comunque regisco Anche se in fondo ho il rischio vivere ogni giorno Fuggendo via Ma voglio rischiare e puntare sul fatto che il gioco è più bello quando ho detto il piatto E sul piatto la vita Poter dire di averla vissuta Fuori Vieni fuori Come l'aria io ti porto via Con un salto esci fuori da te Vieni fuori Fatti spazio in mezzo all'anima Gioca in tempo Perché in gioco sei tu Vivere ogni giorno Fuggendo via Voglio rischiare e puntare più in alto Il gioco è più bello Quando è alto il piatto E il piatto E la vita Poter dire di averla vissuta Fuori Un bocca al lupo per il tuo progetto Ciao Mietta Abbiamo Ciao Ciao